E diremo chi fa, stu catania in serie A, su tutti i catanisi fa sognare, siamo tutti con te e soffremo per te. Andugar, sei. Allora, quando c'è l'uno con c'è uno, Saphira. Certo, il rosso è come anche tutta la botta. Più tutto il resto ci vuole stare così che sarebbe Neil. Bellusci, cinque. A macchina da riveccia faccio magari tutto quanto è scasso. A poi, quando pidevo, punisceva la palla, uso che era l'uso. Per i cagli, per i tunni, non puo fare. Le grottaglie, qua c'è il menzo. Oggi vado a prendere le tucche. Anzi, non tocco solo. Ai barbo non pira manco co' binocle, non pica manco pa' biallon d'era. D'era la comora c'è iddo. Spolli, cinque. Ma non ti fai sbendare la cussire. A difesa si fa tutta la partita assicuta non tocco. A dirlo prendere solo una volta. Ho fatta la vaga va va. A Varets sei. Era sempre cucca tondera. Ma ce l'ha stava a mangiare. A te ritieni. Avanti si viste solo una volta vitti visti in su di frutta a me la bandierina rocaccia d'angolo. Prima di giocare dateci un po' di acqua con zucchero. Macchese, cinque e mezzo. Prima di fare un grosso buono un gaggia una setta tondaccia buona. Sconsente settezzò il loro campo. Acchiappa c'è il fotografo e ammazza una guaggia. A meno però è l'unico che si ammazza vita. Lodi, cinque. Fa dannare tutta la partita. Do primo tempo al limite dell'aria ci va a fare un tiro a giro. A che abbia una bomba. A poi a dire una punizione buona. Anzi, all'ultimo ne tira una dei cento mecci e a reala vallo puttere invece da abbia allo cencio. Forse cosa le piglia l'accusate. Viaggianti. Senza voto. Io cacco Cesena essa scioppia. Io cacco Genova esse rombi. Io cacco Cagliari esse infottonia. Ma che si è fatto di ricotta magari tu? Campanare vecchio. A meron? Sei. Che è lento si sape. A taglio non si muovono. Dei fasce suanniate. Ad erano per il ligno. Nel secondo tempo tanto stavamo fidando a cani sciupi che ci venne a rovesciare. A posto siamo. Papo Gomez, guaccio. Aveci semane da una menzetta una. Si ha fissato che si ha giblato tutta la squaccia. Ma lo sai che stanno io che hanno magari lato? C'è vero? Beggessio cinque e mezzo. Avevo voglia di ricordare. Gomez è una pasta manca ammazzata. Grosso non ci arriva manco più sbaglio. A cencio campo su un bigate. Un'occasione appi e abbiato fuori. Sciacca cinque e mezzo. A cencio campo chiede erano quanti in mania edo si pesse. Alla fine non ci faceva manca abbiare la pallofunno. A uscite due o vabbè. Ma chiese Lopez sette. Ciasi è a cominciare a fare buttelle in attacco. Presta fa assist e va a battere magari la rimessa laterale. Fa l'unico tiro pericoloso. E se l'abbiccio non ci vedeva pallini e faceva abbiare fuori uno del Cagliari. Ah vai a Mondella. Come potete andare in banchina? Vai! Bariendos sei. Due Cagliari però quando eravamo in difesa. Questa volta non c'è nulla. Mondella. Quattro. Ah come te l'amo a dire che questo 5C2 non è cosa. Prima lanza fame. Poi potenza. Ora Vares. Non puoi giocare dopo. Ma che tempo vuoi per giocare Bariendos e Maitisi Lopez. E poi pare che atleticamente siamo un dera. Come a fare. partite. Sì.